Tutto il giorno che passano aerei militari, tutto il giorno, sentite i rumori, siamo a 50 chilometri dall'Ucraina, tutto il giorno che passano aerei militari, sentite, come mai non lo so, tutto il giorno che passano miga militari, tutto il giorno che stanno passando, guardate, non sentite il rumore? Tutto il giorno che passano questi aerei militari, fanno i giri sopra la città, ma che sta succedendo al confine con l'Ucraina? Io sono molto preoccupato, tutto il giorno che aerei militari, non è mai successo, sfrecciano sopra la città di Kosice, tutto il giorno che passano aerei militari, tutto il giorno, sentite i rumori, siamo a 50 chilometri dall'Ucraina, tutto il giorno che passano aerei militari, sentite, come mai, aerei militari, non lo so, tutto il giorno che passano aerei militari, tutto il giorno che stanno passando, guardate, non sentite il rumore? Tutto il giorno che passano aerei militari, fanno i giri sopra la città, ma che sta succedendo al confine con l'Ucraina? Io sono molto preoccupato, tutto il giorno che aerei militari, non è mai successo, sfrecciano sopra la città di Kosice.